Ehi ragazzi, lo sapevate che i cognomi sardi sono l'insieme dei cognomi presenti in Sardegna? Una mendola ti dà. Grazie. Gli attuali cognomi sardi ebbero origine nel basso medioevo. Buona parte dei cognomi deriva ovviamente dalla lingua sarda, denotando toponimi, come Onnis Onni, Fonnesu, che deriva da Fonni, oppure nomi di animali, come Piga, Gazza o Cadeddu, cucciolo di cane. Ah, vero. Soprannomi vezzeggiativi, talvolta indicativi di un tratto personale, come ad esempio Mannu, cioè grande, o di un rapporto di filiazione, ad esempio Corbeddu, figlio di Corbu. Cess. Tra i cognomi sardi di origine esterna, la percentuale più rilevante è quella data dai corsi. Ah, tipo il ceppo. No, non parlo dei corsi di studio, ma bensì della Corsica. E tipo? Beh, abbiamo ad esempio il cognome Cossu, anticamente scritto Corsu o Corso, oppure Cossiga, da Corsica. E Andreotti? Lasciali stare. Si rileva inoltre la presenza di cognomi iberici del periodo aragonese e spagnolo in Sardegna, come Gomez, Cadalanu o Maiorica, da Maiorca. Ah, sì? In epoca romana invece citiamo Torbenius Cariti, che si riverbera nel medievale Torbeni o Turbini. In generale abbiamo una vasta gamma di cognomi, tra cui Corrias, Sì. Piras, Melas. Soggiu, Gustavo. Meloni, Cerchioni. Pinna, Sardinna. Concas, Deianas. Floris, ISS. Serra, A terra. Pusai, Aiai. Careddu Punteggio. Chessa Sapressa. e tanti altri. Ma li scopriremo nella prossima puntata. Grazie. Ciao. Oh, e ora che stare, dai. Aiuto. Custesu volcu, custula moltu, custula bugiadu, custu vilana manigadu, assomigliore d'uno della lattaru. Ciao Dede, Ciao. metti questa bella canzone che stai cantando. Commente, guarda che la conosco in tutto, sta canzone su Piperiolo. Ciao festa. Custesu volcu, custula moltu, custula bugiadu. Bella, bene, la sei scritta tu, E mo... Dire grazie. E capicano per a buttones. E beh, E te so, arriso tu. al riso tuo. Al cinema.